Bentornati nel mio canale. Oggi l'argomento è, e si ritorna nuovamente a parlare di CPU, quindi il cuore proprio centrale dei nostri computer. Ovviamente la CPU, come abbiamo visto già in un video di assemblaggio, esiste per i computer desktop, quindi per intenderci quelli fissi, in maniera un po' ovviamente più grande rispetto a quelli dei notebook, perché oggi si parlerà anche delle CPU dei notebook. Mi ha chiesto qualche utente di parlare per evitare di fare confusione in generale e soprattutto per conoscere le varie sigle delle CPU in modo che ognuno di voi possa acquistare sia un notebook o un PC fisso in massima tranquillità e sanità e in più che può acquistare effettivamente il processore che a lui serve, che a lui interessa. Ovviamente non sto qui a definire di nuovo perché già ne abbiamo parlato e diventerebbe un video ripetuto e soltanto un clone. Non sto qui a parlare delle differenze fra i vari processori, fra AMD e Intel, fra i 3, i 5, i 7, qual è il più potente, il più prestante rispetto a un i3, un i5, tutto questo discorso, perché già è stato fatto precedentemente in altri video. Però oggi proprio ci soffermiamo nelle sigle. Allora, per intenderci si parla proprio di codici, quindi la classica sigla che vediamo per esempio scritta nel cartone, quindi quando voi dovete acquistare un processore oppure quando voi dovete acquistare un notebook, quindi un portatile che trovate scritto proprio nella parte diciamo sottostante della tastiera, dello chassis, quindi trovate scritto il modello. Molte volte non sapete perché ci possono essere delle sigle che finiscono con F, ne abbiamo parlato l'altra volta in un video, ci possono essere le sigle che finiscono con K, con X. Ecco, oggi spiegheremo praticamente tutte queste sigle cosa stanno a significare, perché ovviamente ogni sigla corrisponde a un tipo di processore, un tipo di CPU, con prestazioni ovviamente diverse, quindi magari qualcuno non sa che acquistando magari una K può fare determinate cose, invece lui pensa di acquistare un processore che faccia un tutt'altro lavoro. Quindi non perdiamo altro tempo e vediamo quali sono questi codici. Allora si parte con la sigla, la prima sigla è per esempio che mi viene in mente la K. Prende il processore che finisce proprio con la K, quindi come koala. Praticamente cosa fa questo tipo di processore? È un processore che ha il moltiplicatore sbloccato. Che significa? Prende questa sigla fa sì che il nostro processore sia adatto per esempio per l'overclocking. Qua ovviamente non posso fare a meno di parlare in termini tecnici perché purtroppo è così, stiamo parlando soltanto di sigle e di codici di CPU, quindi per spiegare purtroppo si devono utilizzare, dico per voi insomma, che siete neofiti, bisogna utilizzare proprio termini tecnici. L'overclocking praticamente non è altro che sfruttare al massimo, detta proprio in parole molto semplici e diverse da un linguaggio tecnico, proprio sfruttare al massimo, portare all'esasperazione, ecco, prende il nostro processore attraverso il nostro BIOS, la nostra scheda madre, quindi sfruttare il più possibile il processore, la CPU, quindi è adatto per fare un lavoro del genere, perché attenzione, non facciamo l'overclocking su processori che non sono adatti per fare l'overclocking. Prende questo processore, quindi a chi è adatto? Portare all'esasperazione il nostro processore come lavoro? È adatto ovviamente a tutti i gamer, quindi tutti coloro che vogliono giocare con il proprio notebook, quindi anche questo esisterà per esempio nel notebook, oppure vogliono giocare con un PC fisso, devono andare a scegliere un processore che abbia il codice quindi finale con la K, perché potrebbero fare, ovviamente devono essere smanettoni perché non si fa così l'overclocking, è adatto per l'overclocking il processore, però poi bisogna che qualcuno lavori sul BIOS settandolo in maniera super top, super elevata per andare a fare un overclocking veramente al 100% perfetto. Quindi sigla K, adatto a tutti i gamer, prendi tutti quelli che possono esasperare il proprio PC, quindi fare grafica, quindi tutti quelli che fanno un utilizzo comunque massiccio delle applicazioni, quindi che richiedono parecchia potenza. Ecco, voi potete acquistare benissimamente la sigla K. Dopodiché abbiamo quelli con la sigla F, ne abbiamo già parlato in un altro video, addirittura con la sigla F io ho dedicato completamente un video, quindi qua spiego proprio in maniera brevissima e semplicissima. Quelli che hanno la sigla finale con la sigla F, quindi come Firenze, non sono altro che quei processori che necessitano, che non hanno praticamente una scheda video integrata, quindi che necessitano di una scheda video aggiuntiva, quindi in questo caso una scheda video, una GPU esterna. Per quanto riguarda la serie F dei PC desktop, quelli fissi, praticamente non dobbiamo fare altro che chi va a montare una serie F, quindi qualsiasi tipo di processore, necessita assolutamente di andare a montare una scheda video PCI Express presente nello slot
della scheda madre. Quindi chi compra una serie F è sicuro e certo al 100% che così per com'è il computer non funzionerà. Praticamente appena l'accendiamo darà schermata nera e incomincerà a bippare di continuo. In quel caso l'errore è dovuto proprio per una mancanza di GPU, quindi sarebbe la scheda video. Quindi comprate anche una scheda video PCI Express in modo che così il processore lavora e fa soltanto il lavoro del processore, quindi processare tutti i nostri dati che diciamo di processare, e la scheda video invece fa il suo comparto. Quindi in questo caso alleggeriamo molto la CPU e diamo il lavoro del video tutto alla nostra scheda video PCI Express. Quindi con l'aggiunta ovviamente delle RAM, quindi qua andiamo a comprare una scheda video adatta all'applicazione che utilizziamo, quindi ci sono schede video da 1 giga, da 2 giga, da 4, da 5, da 6, insomma ci sono schede video veramente potenti, partono da quelle basilari, insomma da anche 70 euro sino ad arrivare, dico non stiamo qui a scherzare come prezzi perché ci sono anche solo schede video da oltre 10.000 euro o 20.000 euro, però prezzi diciamo per noi comuni mortali, ecco, diciamo che su per giù schede video ottimissime le possiamo trovare anche sui 2.500-2.800 euro. Quindi sono schede video che lavorano ovviamente in 3D, in 8K, fanno tutto il lavoro diverso. Quindi qui più che scegliere un processore F, sapete che nei PC fissi avete bisogno, se scegliete un processore F, perché nei PC fissi decidete voi quale processore andare a inserire, quindi se per esempio lo fate assemblare da un tecnico, se scegliete il processore con sigla F finale avete bisogno di una PCI Express. Per quanto riguarda i notebook il problema non sussiste. Perché? Perché se voi avete all'interno del notebook l'azienda, l'Asus, l'Acer, HP, Lenovo, quella che sia, ha deciso di inserire un processore F, è perché obbligatoriamente ci sarà in aggiunta, vedete poi scritto sotto nel talloncino sempre nello chassis della tastiera, ci sarà in aggiunta ovviamente la classica scheda video, troverete Nvidia GeForce oppure ATI Radeon, quindi trovate queste sigle di qua, proprio perché la serie F non può funzionare mai da sola. Dopodiché quale abbiamo? Abbiamo iX/XE, che sono i processori extreme, gli estremi, sono quelle proprio ad altissime prestazioni. Possiamo vedere per esempio gli Intel. La serie X e XE ovviamente è davvero un processore una serie di processori molto potenti. Diciamo che i prezzi infatti sono veramente esorbitanti di questi processori, quindi se scegliete una serie X o XE sapete bene che già state acquistando e spendendo, ecco, è diciamo giustificato il prezzo di questi processori proprio perché trovate una serie X e X, quindi le versioni extreme davvero potentissime. Quindi chi ha soldi per esempio può anche optare per andare a acquistare un processore serie X o XE, da non confondere mi raccomando con l'XS. L'XS è un altro tipo di processore che ha 8 core attivi e girano a 5 addirittura GHz, quindi processore davvero potente che gira a questo livello. Quindi mi raccomando, altra sigla XS, non confondete con quello di poc'anzi. Dopodiché abbiamo invece i processori T con la serie T, semplicissimo, processori che consumano davvero poca energia, richiedono poca energia. Quindi in questo caso per chi vuole consumare davvero pochissimo e sfruttare proprio al minimo quel PC, insomma non richiedere chissà quale prestazioni, potete scegliere processori con sigla T finale. Poi abbiamo i processori S che sono quelli in edizione speciale, quindi che sono anche ottimizzati per i processori, soprattutto quelli di quarta generazione. Quindi qua queste sono sigle un pochettino meno costruttive, ecco, se vogliamo dire così, diciamo che servono e non servono. Se già lo troviamo scritto in un notebook da qualche parte alla serie S, sapete che cosa fa, diciamo che conviene comprarli. Secondo me queste serie no, quindi vi dovete comunque adottare ad acquistare, insomma ad operare ad acquistare dei computer, quelli che vi ho detto le sigle all'inizio praticamente, perché sono quelli veramente più performanti. Poi c'è la denominazione C che è utilizzata nei processori di quinta generazione, sono quelli che hanno una scheda grafica ovviamente molto performante, quindi se trovate un processore C o addirittura pensate di acquistare un processore C è perché all'interno ci troverete già una scheda video veramente performante, quindi questo altro è un tipo di processore abbastanza buono. Ovviamente il prezzo cambierà perché proprio all'interno magari avrà una scheda video dedicata che sarà veramente performante. La stessa cosa il processore con sigla R è un processore di quinta generazione che ha al suo interno ovviamente elevate prestazioni a livello di comparto scheda video, quindi stesso di poc'anzi anche la sigla R ha sempre elevate prestazioni per quanto riguarda scheda video. Come per quanto riguarda notebook possiamo trovare all'interno per esempio delle CPU con sigla H oppure HK. H sempre processori ad elevate prestazioni di scheda video,
HK, la stessa cosa, però in più abbiamo capito già la K cosa significa, è quello che c'ha il moltiplicatore sbloccato, quindi che significa sempre adatto per chi vuole fare overclocking, quindi chi fa l'overclocking, l'abbiamo detto poco fa, tutti i gamer, tutti quelli che fanno grafica, quindi se voi dovete acquistare un notebook per fare grafica, per giocare, acquistate ovviamente un HK. Chi vuole prestazioni elevatissime con scheda video può acquistare soltanto la lettera H. Ovviamente mi raccomando, ancora di più l'attenzione deve essere rivolta ai notebook per chi fa l'overclock, perché abbiamo visto il notebook quanto è piccolo all'interno e quanto piccole sono le feritoie per farlo raffreddare. Quindi più si farà l'overclocking, più il computer ovviamente tenderà a riscaldare, più la CPU arriverà a temperature elevate. Però abbiamo visto che questo, in questo caso, come notebook, l'HK rispecchia tutti questi requisiti, quindi non dovrebbe soffrire tanto. Però mi raccomando, sempre usarlo con parsimonia quando si gioca, quando si fa l'overclock, perché sempre notebook rimane. Poi abbiamo i processori M, sempre per quanto riguarda notebook, quindi i classici processori con Xeon, praticamente sono quelli di quinta e sesta generazione. Poi ci sono invece i processori B. Questa ben poco a voi interessa, perché le sigle sì, è bello conoscerle, però dico, bisogna essere tecnici per capire bene quale sigle servono nei processori. La B non è altro che un processore che non utilizza la classica LGA, quindi il socket dove noi andiamo a posizionare, ne abbiamo parlato già precedentemente nel video, dove noi andiamo a prendere il processore e lo posizioniamo, quindi non utilizza un LGA, ma utilizza un BGA, quindi Bologna iniziale, il che significa che sono processori che già noi troveremo saldati nella scheda madre, quindi non con la possibilità di andarli a togliere e magari sostituirli un domani con uno più nuovo, o anche nel pulire il socket all'interno stesso con un pennellino. Non si può fare perché la struttura BGA è già saldato, quindi troveremo già il processore saldato all'interno della nostra scheda madre, ovviamente sempre per quanto riguarda i nostri socket. Abbiamo i classici processori con sigla G. Processori con sigla G ovviamente non sono processori che hanno una scheda video Intel, bensì semplicemente hanno una scheda video AMD, quindi semplicissima sigla, insomma la G. Per questo vi dico che le sigle vi interessano o non vi interessano. Questo significa che sicuramente se andate ad acquistare sul notebook un processore ovviamente con sigla G, troverete all'interno sicuramente la grafica AMD. Non potete mai trovare una sigla G con la grafica Intel, scritto per esempio Intel Iris o qualche altra cosa, ma troverete proprio una grafica praticamente AMD. Come abbiamo parlato sempre del processore per PC desktop, lo stesso, la sigla U, vale per i processori invece per notebook, quelli quindi a basso consumo energetico. Quindi se trovate la lettera U, un computer completamente easy che veramente avrà un consumo davvero ridotto. Da non confondere soprattutto con i processori Y, che non solo hanno un consumo ridotto, hanno un consumo estremamente ridotto, il che significa che se scegliete addirittura un processore Y, addirittura molte volte di quanto il consumo è ridotto, non necessitano nemmeno di una ventola, di un dissipatore, ed è la cosa più grave che possa esistere in un notebook o in un PC fisso. Utilizzare una CPU senza il dissipatore è impensabile, o addirittura senza la possibilità insomma di avere una ventola funzionante. Bene sì, questo processore di quanto è a basso consumo energetico potrebbe anche stare anche senza il dissipatore addirittura, quindi senza le ventole per raffreddare la stessa CPU. Terminiamo solo con questo processore e poi non mi voglio più annoiare perché già mi immagino che vi state confondendo. Abbiamo poi il classico processore HQ, quindi che è un processore, ovviamente dalla Q sta per quad core, quindi un processore quad core ovviamente ha elevatissime prestazioni grafiche, quindi con questo diciamo si chiude la sigla che insomma le sigle quelle più comuni, perché ce ne sono pure altre, però le sigle quelle più comuni che possono interessare a voi utenti e quindi che potete trovare o nei PC desktop, quindi nelle sigle, o nei notebook praticamente, per intenderci in basso a destra nello chassis. Quindi quando voi non siete comunque sicuri di quello che acquistate, di quello che c'è scritto, perché non è che troviamo scritto codici così tanto per caso, ecco, avete capito bene quanti codici esistono e cosa significa ogni codice, quindi che si differenzia da un altro. Quindi dipende l'uso che ne dovete fare. Io vi consiglio di aprire una pagina qualsiasi Google e andare a trovare la sigla che vi potrebbe interessare, oppure andare a mettere quali prestazioni voi volete prendere da un computer, da un notebook, da un fisso, quello che sia, e vedere quel tipo di processore a quale lettera corrisponde. Quindi poi andare in un bellissimo
negozio di informatica, in un bellissimo store, anche su Amazon stesso, la piattaforma più famosa, quindi dove volete voi, e acquistate direttamente un computer o fisso o notebook direttamente con il processore che abbia la lettera, quella che interessa veramente a voi. Spero di avervi fatto conoscere le sigle e non avervi fatto confondere. Capisco che sono termini tecnici difficili da andare a capire, però insomma non potevo fare altro che utilizzare termini tecnici. Però già avete capito, insomma, su per giù, che potete seguire qualche guida su Google per capire ancora meglio di che cosa stiamo parlando. Ci vediamo al prossimo video, ciao a tutti e buona navigazione.